Cercavamo il monumento ai marinai in piazza Marinai d'Italia, come giusto, e trovammo un'ancora. Tony, un'ancora! Ma Tony stava dietro, bestemmiava di nascosto, sepolto tra le erbacce, davanti ad una grossa siepe. Cerchi su cerchi di catene, immersi nelle acque, rispecchiantesi, moltiplicantesi. Cerchi su cerchi di catene, sirene degli abissi, sogni dei mari persi. Marinai, togliete l'ancora, sciogliete le catene e salpate verso l'aperto mare. Grazie a tutti.